You ass! Come here, ass! Fuck! Ok. Sei sicuro che non vuoi venire? No, resto a casa che sono un po' stanco. Va bene, a dopo! E vai. Ciao, sexy girl 84. Ciao, pene. Allora, che facciamo oggi, eh? Tutto quello che vuoi. Sei tu che paghi. Ah, e hai solo 5 minuti. Ah, sì, porcellona, prendimi a schiaffi così, sì, brava. Aia, piano, ora girati. Oh, sì, brava, che porcellona ipergalattica. Aspetta, ora al contrario, sì. Ho sempre voluto farlo al contrario, ecco così. Come poteva sperare il nostro amico Pene che Vagina non sarebbe rientrata all'improvviso? Poveretto. Oh, sì, così, che maialona, Scusa amore, ho dimenticato il cellulare. Ma che fai? Posso spiegarti tutto. Non c'è nulla da spiegare. Tu mi tradisci come una maialona dentro il computer. Non ti permetto di chiamarla maialona. Sì, preferisco porcellona ipergalattica. Zitta tu. Senti, qui ci sono altri 3 minuti pagati. Che vogliamo fare? Senti porcellona ipergalattica, lascia stare il mio pene o io giuro che vengo lì e ti spacco la faccia! Ma, amore, io ti amo. E allora perché non le fai con me tutte quelle porcellonate? Perché tu non sei una porcellona ipergalattica. E chi te lo ha detto? E infatti mi pareva dalla faccia. Zitta tu! Perché non provi a parlarmi e chiedermi le cose? Prova! Dici, ma... Niente ma, prova, chiedi! ti va di farlo a testa in giù? Solo se mi chiami porcellona ipergalattica. Io pedo! I 5 minuti sono finiti. Io vado a comprarmi una borsa su eBay. Addio! Addio e a mai più! Mua, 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 mua. Morale della favola: è inutile cercarsi le porcellone ipergalattiche fuori da casa, perché spesso non vi siete accorti che la porcellona ipergalattica è lì vicino a voi ed è proprio la persona che amate. Arrivederci. Ti ricordi che giorno è oggi? Il nostro anniversario. Fregata, pensavi che non me lo sarei ricordato, eh? Ma no, cretino! Il nostro anniversario era 3 mesi fa e te lo sei pure dimenticato! Ah, Oggi è San Valentino, la festa degli innamorati! e allora? Ma come allora? L'amore è una roba da pappe molli e non sarò certo io a festeggiarlo. Ah, come vorrei che tu fossi un po' più romantico! Mai! Io sono un uomo vero, un macio! E io che ti avevo portato anche un cioccolatino! Dai qua! Ehi, ma dentro c'è un bigliettino. Che dice? Che dice? Dice: l'amore è un malore al cuore senza pudore. Che romantico! Ma che dici? Non ha senso, è una cretinata! Io mi mangio il cioccolatino alla faccia tua e dell'amore. Gnau. Ehi, ma che mi succede? Mi sento strano. Oddio! Oh mamma, ti sei trasformato in Cupido! Viva l'amore! Ciao mia dolce vagina, vado a distribuire l'amore in giro per il mondo! Ma che ci mettono in quei cioccolatini? When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing the
vita bella. Hearts who play tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay, like a gay tarantella. Oh, mia vagina, finalmente ho capito cos'è l'amore. Il mio cuore è tutto un bollore, eppure un ardore e un po' di sudore. Queste rose son per te, mi piaci solo te. Avaggi, sarta su che si notte meno. Ma Eccomi, amore mio! Scusa, Pene, ma tu sei troppo romantico! Io voglio un uomo vero, un macio, come a Genore qui! Te sdrumo, vaggi. c'è qualcosa che non mi torna.